He lost my car Quanti siamo raga? Quando ho avviato non eravamo così tanti Allora andiamo E qua Grazie, veramente molto gentili Molto sportivi Andiamo Trollo io qualcuno eh Chi è stato? Ah adesso la motocicletta Chi è? Ah e l'ho preso Raga meno male perché avevo visto il turbo Ho detto fammi prendere un po' il turbo qua Via Qui raga Serve? Eh si Purtroppo si raga Volevo non aprire eh Ah raga un'altra cosa se ci stanno gli aerei Le statistiche di volo raga Le ho A zero praticamente non ho niente Ok raga un attimo di concentrazione Qua Ho messo il turbo eh E la miseria che veloci d'Arzuino eh Via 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 Andiamo Veloci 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 Datemi la scia Ah adesso abbiamo la macchina Bella bella questa caretta eh Che è successo? Qualcuno si è impuntato È bello la mica rompore Bellissimo È l'unica cosa Vorrei prendere la scia Ma non ci capisco nulla eh Oh mio dio sto per superare tutti eh Raga qualcuno sto Che sto fa quello? Non lo so Non ho idea Proseguiamo Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Quanto siamo saltati Andiamo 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 Grande Il tuo è banana Ok Ok Dobbiamo Dobbiamo recuperare Banana Oh mio dio Sui mi sono rimesso Bene te trollo io No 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 Basta Basta Andiamo Aeroplanino adesso eh Via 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 Andiamo Vamos Por la victoria raga Però sarà un po' complicata Questa victoria Via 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 Motocicletta Mamma mia raga Non ditemi Come ho fatto eh Non lo so Io ho visto solo che ero sotto sopra raga Vi giuro eh E la miseria quanto sta avanti eh Veloce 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 Sui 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 Dove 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 Di qua Ok Super curvoni raga Oh mio dio Che curvetta Più veloce ancora eh Che il primo Sta ancora avanti Io continuavo a suonare il claxon per il turbo però Adesso abbiamo la nero Via via Oh mio dio Mio dio Mio dio Eh qui raga possiamo andare sul cordolo per andare più veloce Solo che Non ci capisco nulla quindi Non mi azzardo a fare nulla Che è successo? Ah Che spettacolo Andiamo Andiamo Mi devo rigirare là Quello non capisco Ogni tanto vedo che siamo tipo sotto sopra No raga rimaniamo così Ok Dopo vi faccio vedere le statistiche di volo che ha il personaggio mio su Xbox One Ok Ah raga ovviamente ho messo senza veicoli personalizzati Perché Io ho solo il Wagner Atterriamo così così Atterriamo leggermente più veloci È solo un giro se non mi sbaglio eh Al massimo qua Uh No sui vai te Vai te È la tua sui È la tua Perfetto così raga Prossima gara Multiveicolo Ok Nuova gara multiveicolo Questa gara si chiama Acropolis Now Carina Ho preso l'811 Perché Non c'era né il Wagner Né la truffa di nero Né niente Anzi c'era la Re 7B E altre auto però L'auto 111 Dovrebbe correre veramente tanto Lo sapete Infatti stiamo già piottando Via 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 Qua se prendo il turbo Oh mio dio raga Oh mio dio Di nuovo il turbo E qua Aeree Ok E la miseria Chi è che Oh raga perché vanno a 2000 Cosa ho fatto di male Cosa raga E qui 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 Va bene così Ok giriamo anche Così raga Allora Andiamo giù Adesso bisogna andare da questa parte Oddio un po' estrema Sui sui Pian piano piano No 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 Oh mio dio qualcuno si è suicidato eh Noi proseguiamo Vieni qua banana Dove scappa tua il banana Ma prendono la scia raga Non lo so Non lo so non me lo chiedete C'è stato un contatto qua eh Pian piano Vito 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 Di qua di qua di qua Mio dio raga bellissimo Questa gara con gli aerei però Fino adesso eh Perché c'erano un bel po' di ostacoli E devo dire che mettevano Un po' d'ansia eh Adesso abbiamo la nostra 811 Tutti hanno l'811 E per un attimo Non si è sentito più nulla Noi cerchiamo di stare In questa riga qua Che si dovrebbe Andare Più veloci Ma ora non più No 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 Dobbiamo recuperare raga Assolutamente eh Almeno il podio raga Dai Oppure una bella prima posizione No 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 Sui Dai un metro là Oh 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 Dove sto dove sto raga Oh mio dio Apriti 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 Mio dio raga Che salvataggio eh Meno male Dai turbo Sbrigate Ok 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 Vi devo far vedere quanto ho di volo Ok aspettate eh Così si vede Vedete raga Manco una tacca di volo C'ho Niente E' un piccolo suino Su Xbox One Andiamo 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 Più veloci raga Un bel podio Suino Per favore Per favore Apriti Ok Giù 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 Perché è atterrato dopo 50 anni Via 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 Dammi lo scio Non me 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 lo scio Desuberotearo Ok Aereoplanino Aereoplanino Andiamo tranquilli Non me trollate E la miseria quanto sono avanti Raga Troppo Troppo Andiamo giù Che prende il turbo qua Ok Purtroppo raga è solo un giro Solo un giro Poi mi sono pure leggermente trollato Qui avrei dovuto Avrei dovuto Tipo scendere in picchiata Con l'aereo Così almeno andava un po' più veloce L'811 Solo che non ce l'ho fatta Ma è finita? No regà è finita Nemmeno il podio d'Arsuino Mi hanno lasciato questi Manco un piccolo podio Ci prendiamo la rivincita dopo Ok Ultima gara multiveicolo E non mi ha messo La maschera La maschera d'Arsuino Mannaggia Comunque ho messo senza collisioni Perché l'ultima garetta Me la voglio godere Senza troll Essendo che è solo un giro Regà È difficile recuperare Magari se erano due E una piccola trollata Non succedeva niente È solo che Devo prendere il turbo Regà Allora Dobbiamo un attimo Riscardarci Perfetto Così andiamo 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 regà Ultra veloci eh Dobbiamo superare tutti quanti qua Ok Ora c'è una bella curvettina Che noi cerchiamo di prendere al meglio Via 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 Corriamo regà Più veloci che possiamo eh Quanto dura questa curva oh Ancora non abbiamo il podio Adesso sì Macchina macchina La miseria regà Come si è impennata la Tyrus Spettacolare Addirittura in prima posizione regà Andiamo Vai corri sui Cori più veloce che puoi E adesso Adesso regà Io mi sparo un bel trick Ma piccolino Atterriamo giù Veloce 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 Ok Che bella battaglia che c'è adesso Andiamo Ora regà Dobbiamo andare su Eh sì Rimaniamo dritti eh Rimaniamo dritti Eeeh Non lo so regà Non lo so che sta fa Quello dietro di me Che è successo Regà che sta parte Qui Cos'è Oh mio dio Regà che manovre Che manovre D'arzuino eh Non mi chiedete Quello che è successo Perché Non lo so A parte che si guida Malissimo l'aereo Perché Con le statistiche Bassi Tipo c'ha meno Manovrabilità eh Oh Bello Bello regà Bellissimo E adesso dobbiamo Atterrare in picchiata Con la barca Eeeh No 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 È la miseria Dove siamo E perché gli altri così avanti Me lo spiegate nei commenti Cosa Cosa ho sbagliato più che altro Non lo so Non mi chiedete nulla Andiamo intanto Vai sui cori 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 Sui Mannaggia i dubbi Via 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 Non c'è nemmeno la scia eh Eh questo è un bel problema Però ci stiamo avvicinando Se non mi sbaglio Che è adesso Acqua Sì acqua blazer Via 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 Dove Devo arrivo a primo Voglio arrivo a primo Un bel mi piace del suino E il suino supera un altro suino Vedete regà L'avete lasciato Ha funzionato Uuu Apri le ruote Me l'ho scordato Mannaggia regà Con tutti questi veicoli Giù non ce capisco più niente Vai sui Cori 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 più veloce che vuoi Suoniamo anche il clacson Via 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 sui Via sui No no Io secondo almeno Secondo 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 Sì Beccate questo Comunque sia Se vi sono piaciute queste nuove gare multiveicolo Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Su Instagram Saluti Questi suini Bye Ciao Ciao Ciao